Come ho detto, io lo uso come esperimento sociale e perché comunque so che c'è una spada qua che puoi cadere a qualsiasi momento perché appunto non sono in studio. La dovete capire che io non sono come voi. Quindi è inutile che confabulate tutta questa cosa orribile di, come si chiama, ricatto emozionale, il perichito e il pappagallo. Io non sono voi. Allora, le mie parole alla persona interessata è stata questa: senta, esci, ok? E vai a risolvere la tua vita finanziaria. Queste sono state le mie parole. Vai a risolvere la tua vita finanziaria di della creatura che abbiamo fatto insieme, ci penso io, però io avevo un lavoro che mi permetteva di pensare a me e alla creatura senza bisogno della terza persona, perché appunto io non sono voi, ok? Io ho sempre lasciato chiaro che qualora questa persona diventasse miliardario o milionario o quello che fosse, di libera e spontanea volontà, ma libera e spontanea volontà sua, io non rifiuterei 1 milione di euro, perché al contrario di voi ho un'ambizione nella vita, studiare. Anzi, la mia ambizione nella vita è conciliare il benessere, lo studio, il bene, e fare il bene alle altre persone. Uno. Secondo, davanti alle circostanze che voi che siete vicino a questa terza persona avete consigliato denuncia, avete prelevato a festeggiare non so dove, come se avesse ancora 20 anni. Io, al contrario di voi, al posto vostro, con i miei consigli sarebbe stato completamente diverso. I miei consigli sarebbe stato: visto che è già da tanti giorni che tu non vedi la creatura, quindi perché non chiami e dici: senta, posso passare il mio compleanno con la mia creatura? Anche perché forse non arriva alle vostre udito, ma io giorni prima avevo chiamato, perché io non mi ricordavo il giorno, più o meno indicativamente sapevo, ma non mi ricordavo il giorno esatto, proprio per dire: senta, se vuoi passare il giorno con la tua in parte la tua creatura, poi assim, organizzati. E poi quando ho visto che nel giorno c'era il fratello della terza persona, che è una persona che io stimo, anzi io ero felice e davanti a lui ho detto: senta, fai così, passa la giornata con la tua creatura e io vorrei fare altro con il fratello, ma altro non nei vostri pensamenti perversi, egoisti e proprio cattivi. No, era sempre un qualcosa dove avrebbe portato gioia per l'insieme, per la situazione, perché fino a dove io sapevo, la terza persona non aveva 1 euro, che fino a quanto io sapevo. Quindi ricordate, non pensate che io arrivo ai vostri piani di cattiveria, perché io non arrivo. La mia vita, assim, il mio essere, la mia vita è sempre stata condotta in due pilastri: stare bene e fare il bene. Quindi anche quando qualcuno mi fa male, è per questo che io mi allontano, perché proprio perché la cattiveria è talmente grande che io non riesco a stare vicina. Però io la pietra non la lancio, ok? Perché io non sono voi. La mia, fra aspas, vendetta è distanza. Però appunto io sono anche una persona pratica e razionale. Se io ho soldi abbastanza, guardi, per me questo capitolo assim, proprio fa parte della storia, però per me non fa più né caldo né freddo. Ma se
io non ho soldi abbastanza e esiste una creatura che non può provvedersi da sola i bisogni basici, è logico che io devo prendere, devo dare priorità a questa. Quindi io espongo la situazione dove voi dite ricatto, se volete far intendere che è ricatto o qualcosa del genere, io espongo la situazione. Se io apro o meu frigo e ho solo uova, apro il mio portafoglio, ho solo 2 euro e io, per le cose che hai fatto tu, eu perso il mio lavoro e sono 3 mesi che vado avanti, grazie a Dio, con quelli poco che io avevo costruito in 2 anni di duro lavoro, perché, ripeto, il mio lavoro non era quel lavoro che di 8 ore tranquillo in un ambiente protetto dove eu potevo fare spuntino e dopo potrei anche tornare a casa a piedi. No, il mio lavoro era un lavoro che iniziava già dalle 6:30 e che io guidava un mezzo di trasporto compromettente sia dal punto di vista delle dimensioni sia della, del materiale che io portava, ok? Perché io andavo nelle valli, voi che non guidate neanche in città, ma neanche da un semaforo all'altro, io guidavo un furgone che aveva ogni giorno 4.000 euro di merci nelle valli, in delle vie che a malapena passava una macchina e io dovevamo passare in due. Nella pioggia, nel sole, nella neve, supportando. Avevo clienti meravigliosi, però c'erano sì dei clienti che si sentivano chissà cosa. Ci sono stati dei clienti che ho tolto dalla mia tasca 80 euro per pagare il suo debito, mentre questo stesso cliente è andato in giro a parlare delle cose orribili perché io stavo facendo solo il mio lavoro. È arrivato il giorno e ho chiesto ce l'ha e mi ha mandato a quel paese. Quindi io ho tolto dalla mia tasca, ho pagato dalle mie tasche le sue messe di cui io non ho guadagnato niente. Alla fine, perché ho tolto dalla mia tasca e la provvisione per la vendita era infinitamente più piccola di quello che ha comprato. Quindi il lavoro che io ho svolto per 2 anni per mandare avanti la sicurezza materiale, perché io non sono voi, quindi non pensate che io ho delle dipendenze affettive, perché io non sono voi, no. Io, ripeto, a me è importante stare bene io e le persone che sono a mio fianco. Quindi io, il mio lavoro, qualunque cosa io faccio, è per il bene dell'insieme. Quindi l'ho fatto per me, perché avevo comunque degli impegni che sono rimasti nel passato, ma che io mi ricordavo, anche se la legge poteva dire non si può dimenticare, ma io ricordavo per correttezza, stavo cercando di sistemare quello. Lavoravo per stare bene me e per fare stare bene la mia creatura e per fare stare bene la mia creatura evidentemente di conseguenza era importante creare una base perché l'altro partecipi della costruzione della creatura avessi modo di ripartire, visto che io non ho mai chiesto a una gallina di volare, io non ho mai chiesto a una tartaruga di correre come un coniglietto, ok? Quindi Di io andare voglio veloce come un atleta. appunto, quindi io veramente, visto che io non sono ascoltata, sono proprio giudicata, no, io veramente a volte io mi guardo negli specchi e dico ma che problema la gente ha con me, ma io ho proprio questa faccia di persona cattiva perché sinceramente voi non avete idea o quanto i miei pensieri sono i più belli possibili. Per questo che in determinate situazioni io rimango così, ok? Però voglio anche precisare che molte persone che vogliono una faccina carina definite è di cuore. A me è successo non una volta, ma tante, ma io racconto dell'ultima e è anche in quelle situazioni che proprio mi schifo, ma proprio mi viene voglia di allontanarmi.
Mentre io svolgevo il mio lavoro, sono entrata nel negozio e c'era una solita ragazzina molto bella dell'Esti. Lei mi ha guardata, ha fatto così, proprio con la faccia da disprezzo, il segno della croce, proprio così. Non ha voluto neanche ascoltarmi, sembrava che veramente stava vendendo, che guardava guardi, fosse una caca, lei avrebbe mangiato, lei avrebbe ascoltato. Qualche settimana eu faço presente, qualquer settimana dopo mi sono apresentata, não, quer dizer, eu faço presente alla persona di competenza, la persona di competenza, ah não, ma no, è una di cuore. Quando eu sentito questa frase, ho detto, ecco, vedi qual è il problema? Voi giudicati dall'apparenza, cercate di capire chi sono le persone. Ricordate, una persona di cuore non vi darà mai un consiglio sbagliato. Una persona di cuore non dirà mai a un nucleo familiare di un padre denunciare la madre o della madre denunciare il padre. Chi dà questo tipo di consiglio sono persone cattive, possono essere qualunque cosa, meno persona di cuore. Qualche settimana dopo mi sono presentata con una terza persona e effettivamente lei ha fatto la persona più carina del mondo. Dopo i rapporti si sono ripristinati perché non è che io sono lì a guardare rancore e poi perché comunque stavo svolgendo il mio lavoro, a me interessava che lei mi ascoltasse. Dalla terza volta in poi oramai il prodotto c'era, era un rapporto, è diventato un rapporto professionale. A me è dispiaciuto che per arrivare a questo rapporto professionale ha dovuto esserci una terza persona a cui lei era interessata di farsi vedere una persona di cuore. Quindi a tutti voi che siete illusi di belle faccine, di belle parole, allora guardate bene i consigli che le persone danno alle altre, non le belle parole, perché e chiudo con questo. Se tu donna deve andare da un giudice a chiedere a un padre di fare quello che è il suo dovere come prima cosa, doveva essere il suo interesse come secondo. Se tu hai bisogno di una terza persona che spieghi a lui come deve agire, le ipotesi sono due: o è un menomato mentale o è una persona cattiva. Allo stesso modo, se una donna consiglia a un uomo di fare causa a madre della sua creatura, nel caso non è sua, è dell'altra creatura, comunque che è metà creatura di quello, questa persona può essere tutto meno una persona di cuore. Lì le ipotesi sono tre: o è troppo giovane e non sa cosa vuol dire essere madre, due, è effettivamente menomata mentale, però di solito le donne sono menomate, il 99,9% delle donne sono educate per essere menomata mentale, però appunto tu, maschio, devi essere intelligente abbastanza per capire. Lasciamo perdere questo consiglio. Terzo, è appunto una persona cattiva, perché quando tu desideri il male a una persona, l'unica cosa che puoi avere nel cuore è cattiveria, ok? Un conto è difendersi, altro conto è attaccare, un leone attacca per fame, ma un leone non attacca un coniglietto se lui non ha fame, proprio perché il leone qualsiasi altro animale arriva a che io sono in una posizione di vantaggio. Quindi se io attacco una persona in posizione svantaggiata, io non sono una brava persona, io sono solo un gran codardo. Punto. E la codardia è veramente codardi le malvagie. È l'unica cosa che si può pensare. Quindi ragionate bene finché ha tempo e
insomma, era questo che io volevo lasciare. Non cercate di capire me, non. Basta che venite da me e fate la domanda diretta che eu vi do la risposta diretta. Non c'è bisogno di cervellarvi o cercare di incastrare in degli schemi, no. Basta farmi la domanda e rispondo. E una di queste una delle domande è questa. Io non arrivo ai vostri livelli di cattiveria. Io mi sveglio al mattino pensando quello che io voglio fare nelle vacanze. Ai che bello bere il mio cappuccino. Ai che bello poter andare dove voglio. Io mi sveglio al mattino così. Anche quando le circostanze non sono quelle più adatte, ma la mia vita è fatta di gioia. Io penso nella gioia, ok? E se penso nelle altre persone e so chi sta male, le ipotesi sono due. O li aiuto concretamente, o se non posso aiutare concretamente, faccio una preghiera perché qualcun altro possa arrivare nella sua vita e aiutare per me. È la stessa cosa fatto con i miei genitori. Io non potevo aiutarli concretamente, stavo creando le basi per poter aiutarli concretamente, però sono state distrutte dalla cattiveria umana. E quindi l'unica cosa che mi è rimasta è quella di pregare perché Dio mettesse le persone giuste nella vita dei miei genitori e potessi dare a loro quello che io non potrei mai dare, cioè la serenità. Perché principalmente adesso, già non potevo prima, in queste circostanze, essere vicina a loro può solo peggiorare la situazione. E quindi io ho specchio a casa, io non uso maschere e sono realista. Se io fossi una medica, se io fossi una persona molto ricca, ma nella mia famiglia non basta essere ricca, no. Devi essere moralmente, eh, deve essere moralmente top. Essere moralmente top vuol dire che tu sei nata, cresciuta, ti sei laureata ai 20, ti sei sposata, hai fatto figlio e al limite puoi anche aver preso la seconda e la terza laurea che nella mia famiglia è normale, sai? Quindi o tu sei in questi stand, in questi standard, oppure è meglio stare lontana. Fondamentalmente è questo. Quindi anche se la vostra cattiveria arriva a pensare che io negligenzio i miei genitori, no, io li proteggo. Io li proteggo dalla vergogna, io li proteggo del dispiacere e li proteggo dal fatto che loro non potrebbero mai capire la mia esperienza di vita, non potrebbero mai capire che comunque i principi che loro mi hanno insegnato ho mantenuto, ma che nella selva selvaggia ci sono appunto i lupi, le vampire, le streghe, e loro non riescono a vedere le persone felici. Proprio la invidia è una cosa brutta e veramente assim, io non sono cresciuta per vivere nella selva selvaggia, io ero cresciuta per essere dove sono sempre stata, all'interno della mia famiglia. Quindi io non arrivo ai vostri standard di cattiveria. Alla prossima.